Intelligente Manifesto Manifesto Potrebbe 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 Medusa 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 Scivolare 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 Fegato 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 Bersaglio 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 Bumba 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 Madre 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 Succo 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 Intelligente Intelligente Manifesto Manifesto Potrebbe Potrebbe Medusa Medusa Scivolare Scivolare Fegato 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 Bersaglio Bersaglio Bomba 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 Madre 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 Succo Succo Risiedere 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 Disonore Letto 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 Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Vanità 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 Compasso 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Bussola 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 Sbirciare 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 Stomaco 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 Risiedere Risiedere Disonore Letto Pistola d'acqua Pistola d'acqua Vanità Vanità Compasso Compasso La minestra La minestra Bussola Bussola Sbirciare Sbirciare Stomaco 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 Perdere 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 Invidia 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 Ping pong Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Decennio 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 Box Auto Furioso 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 Nastro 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 Dito del Piede Dito del Piede Sete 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 Grande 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 Perdere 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 Invidia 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 Pinga Pong Pinga Pong Decennio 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 Box Auto Box Auto Box Auto Furioso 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 Sete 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 Grande Piazza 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 Vista Vista Birra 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 Spesso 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 Cartoneria Cartoleria? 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 Trimestre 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 Totale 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 Metà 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 Onesto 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 Nuvoloso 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 Vista Vista Birra Birra Spesso Spesso Cartoleria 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 Trimestre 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 Totale Totale Fembre Metare Unione Unione Metà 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 gesso pigiama pigiama kaki catturare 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 irritato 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 speciale speciale annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario persuadere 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 congelare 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 corsa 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 pigiama pigiama cachi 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 catturare catturare irritare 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 congelare speciale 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 annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario attimo persuadere persuadere congelare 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 corsa Corsa Qualità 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 Latte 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 Membro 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 Energia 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Borsitta Borsetta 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 Splendere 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 Scopo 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 Circunstanca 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 Quinto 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 Qualità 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 Latte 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 Membro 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 Energia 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 Forza d'animo Forza d'animo Borsetta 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 Splendere Splendere Scopo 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 Circostanza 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 Quinto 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 Morto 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 regalo vocazione vocazione lumaca speziato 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 minuscolo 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 scegliere scegliere nipote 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 corto corto orizzonte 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 morto morto regalo regalo o orizzonte o o vocazione lumaca lumaca speziato speziato minuscolo minuscolo scegliere scegliere nipote nipote corto corto orizzonte orizzonte pipistrello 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 ruolo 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 spezzolino spezzolino da denti spezzolino da denti spezzolino da denti luogo pi drift e frame rame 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 mercoledì trasporto coltello coltello pantaloni pantaloni ripetere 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 guardati intorno guardati intorno guardati intorno pipistrello ruolo ruolo spezzolino da denti spezzolino da denti ruolo curiosità curiosità mercoledì mercoledì trasporto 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 coltello coltello pantaloni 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 ripetere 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 guardati intorno guardati intorno camille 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 autista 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 pianta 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 nero nero il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto mela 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 ostilità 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 avere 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 uva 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 microscopio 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 camille camille autista autista pianta pianta nero nero il quarto il quarto il quarto mela mela ostilità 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 avere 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 uva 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 microscopio microscopio resistenza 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 Appartamento Kiwi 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Carta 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 Rivista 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 Occupazioni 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 Pieno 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 Lungo Resistenza Appartamento Kiwi Grande magazzino Carta Carta Rivista Rivista Occupazioni Pieno Nube Nube Lungo Lungo Avventura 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 Finzione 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 Ape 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 Risolvere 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 Sistema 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 Musicista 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 Blaze Bronze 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 Bronzo Spirale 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 Il tetto Il tetto Il petto Il petto Nido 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 Avventura Avventura Finzione Finzione Ape Ape Risolvere Risolvere Sistema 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 Spirale Spirale Il petto Il petto Nido Nido Vedere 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 profitto profitto morbido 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 terribile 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 maise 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 mesi trascurare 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 scarpe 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 aderire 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 cazzo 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 caffè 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 vedere vedere profitto profitto morbido morbido terribile terribile mese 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 trascurare trascurare scarpe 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 aderire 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 cazzo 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 caffè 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 aperto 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 coraggio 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 infanzia Infanzia Zanziara Trasmettere Parallelogrammo Pelle Orma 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 Peppagallo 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 Aperto Aperto Coraggio Coraggio Infanzia Infanzia Zanziara Zanziara Trasmettere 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 Parallelogrammo Parallelogrammo Pelle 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 Orma Orma Gennaio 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 Peppagallo Peppagallo Pace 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 Viaggio Sforzo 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 Giove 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 Calzini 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 Scimmia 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 Scogliattolo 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 Pace Pace Sette Sette Enorme Enorme Rallegrare Rallegrare Viaggio Viaggio Sforzo Sforzo Giove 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 Calzini Calzini Scimmia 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 Scogliattolo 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 Cammello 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 cavalletta uccelli uccelli grotta grotta via lattea via lattea globo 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 esperienza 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 giro giro libertà libertà cammello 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 uccelli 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 grotta grotta via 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 lattea via lattea via lattea via lattea via lattea giro giro libertà libertà affitto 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 pelloncino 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 vestito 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 pubblicazione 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 diapositiva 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 fatica fatica sporco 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 preparare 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 istinto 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 affitto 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 Vestito Pubblicazione Diapositiva Fatica Fatica Sporco Preparare Istinto Istinto Diecimila Diecimila Casalinga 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 Asciutto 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 Lampione Farmacia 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 Tempo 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 Eroe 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 Grigio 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 Caldo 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 Biscotto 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 Sala da musica Sala da musica Casalinga Casalinga Asciutto Lampione Lampione Farmacia Farmacia Tempo Tempo Eroe Eroe Grigio Grigio Caldo Caldo Biscotto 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 Sala da musica Sala da musica Origliare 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 Lo so Estendere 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 cameriera vero? persona forme forme notare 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 problema problema estendere estendere cameriera cameriera vero? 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 persona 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 forme forme specie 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 notare notare problema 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 vigore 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 lunghezza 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 applaudire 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 caballo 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 best folo tenere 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 Freddo Passione Passione Avvisare Guanto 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 Spiegazione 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 Cavallo Cavallo Tenere Tenere Spiegazione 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 grassetto grassetto adorazione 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 ponte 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 ventunesimo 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 specchio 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 prosperità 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 genitori nazione nazione pericoloso impaurito grassetto adorazione adorazione ponte ventunesimo specchio specchio prosperità prosperità genitori genitori nazione nazione pericoloso pericoloso ricordare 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 ufficio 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 abilità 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 allegro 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 creatura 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 lavaggio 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 pinguino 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 dici vittoria pianista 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 Arcobaleno Ricordare Ufficio Ufficio Abilità Allegro Creatura Lavaggio Pinguino Vittoria Vittoria Pianista Pianista Arcobaleno Arcobaleno Padre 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 Foresta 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 Follia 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 Osso Osso Manuale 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 Accedere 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 Costruzione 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 Baia Solitario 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 Versare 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 Padre Padre Foresta Foresta Follia Follia Osso Osso Manuale Manuale Accedere Accedere Costruzione Costruzione Baia Baia Solitario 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 Versare Versare Marzo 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 Tendenza Panettiere Panettiere Contanti Gravitazione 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 Base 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 Museo Base Struzzo Astaporte Bandiera Asta Porta Bandiera Marzo Marzo Tendenza Tendenza Panettiere Panettiere Contanti Contanti Gravitazione Gravitazione Base Base Museo Museo Struzzo Struzzo Personaggio Personaggio Asta Porta e Bandiera Asta Porta e Bandiera Complesso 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 Buco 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 Architetto Lavoro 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 Psicologia Psicologia Compromesso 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 Ragno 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 Superare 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 I negozi I negozi I negozi I negozi I negozi Fatto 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 Complesso Buco Buco Architetto Lavoro Lavoro Psicologia Psicologia Compromesso Compromesso Ragno Ragno Superare Superare I negozi I negozi Fatto Fatto Incidente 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 Cibo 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 Pane Pane Alto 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 Dobbino Modestia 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 giudice marina militare marina militare marina militare marina militare correre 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 mano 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 assonnato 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 incidente incidente cibo cibo pane pane alto alto modestia modestia giudice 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 marina militare marina militare correre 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 passero dimettersi dimettersi erba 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 salvare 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 acqua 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 gambero gambero insetto trascorrere mille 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 ascolta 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 passero passero dimettersi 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 erba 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 nuova salvare salvare acqua acqua gambero Gambero Insetto Insetto Trascorrere Trascorrere Mille Mille Ascolta Ascolta Emozione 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 Labbro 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 Articolo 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 Pagmento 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 Rosso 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 Fulmine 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 Lavagna lavagna maiale caviglia rifiuti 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 emozione labbro articolo articolo pavimento rosso rosso fulmine lavagna lavagna maiale maiale caviglia rifiuti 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 cartolina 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 mart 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 nonna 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase comico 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 motociclo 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 serratura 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 unanime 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 mattina strada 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 cartolina cartolina marte marte nonna condanna frase condanna frase comico comico motociclo motociclo serratura serratura unanime unanime mattina mattina strada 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 diamante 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 vecchio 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 poco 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 спрос su i Madro Ghiglio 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 Dissolvenza Pionoforte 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 Diario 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 Romanza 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 Nuoto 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 Diamante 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 Vecchio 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 Dissolvenza Dissolvenza Pionoforte Pionoforte Diario Diario Romanza Nuoto Nuoto Foglio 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 Parite Parete Parete Flauto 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 Temperatura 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 Mais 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 Sarba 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 Toccare Toccare Stimolo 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 Convenienza Convenienza Henwin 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 Foglio Foglio Parete Flauto Flauto Temperatura Temperatura Mais Mais Sciarpa Sciarpa Toccare Toccare Stimolo Stimolo Convenienza Convenienza Sandwich Sandwich Nove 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 Tacchino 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Prevalere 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 Sognare Libra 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 Occupato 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 Introdurre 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 Rifiuto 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 Gioielliere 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 9 Tacchino Tacchino Vasche da bagno Vasche da bagno Prevalere Prevalere Sognare Libra Libra Occupato Introdurre Introdurre Rifiuto Rifiuto Gioielliere Gioielliere Bestia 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 Suono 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 Sospetto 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 Television Televisione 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 Ostacolo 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 Porro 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 Effetto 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 bestia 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 Agency Suono Suono Sospetto Sospetto Negozio di vestiti Negozio di vestiti Televisione Televisione Lode Lode Ostacolo Ostacolo Porro Porro Soffitto Soffitto Effetto Effetto Caricatura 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 Inverno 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 Matrimonio Armonica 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 Popolare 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 Culturale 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 Povero Povero Lago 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 Unico Lago Lago Culturale isola popolare culturale povero lago bordo mucca profondità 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 barca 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 lingua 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 barbiere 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 impiegato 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 frustrazione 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 Vicino di casa Coda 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 Famoso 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 Mucca Mucca Profondità Profondità Barca Lingua Lingua Barbiere Impiegato Impiegato Frustrazione Frustrazione Vicino di casa Vicino di casa Coda Coda Famoso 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 Difetto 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 Famoso Monotoma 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 Immaginazione Influenza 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 Materiale scolastico Pumulto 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 Immagine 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 Fronte Fronte Difetto Difetto Dissegnatore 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 Di fumetti Monotonia Monotonia Essere Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Immaginazione Immaginazione Influenza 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 Immagine Natura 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 Infermiera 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 Campo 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 Gelato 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 Coperta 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 Diverso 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 Tavolo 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 Orologio Cucu Orologio Cucu Orologio Cucu Orologio Cucu Spingere Dar Spingere Natura Natura Infermiera Infermiera Campo Campo Gelato Gelato Coperta Coperta Diverso Diverso Tavolo Tavolo Disastro Disastro Orologio a cucu Orologio a cucu Spingere Spingere Storico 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 Conchiglia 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 Sbagliato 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 Palestra Palestra Della Giungla Palestra Della Giungla Palestra Della Giungla Cafettiera Cafetteria Soffio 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 Timido Timido Foto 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 Gallina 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 Storico Storico Conchiglia Conchiglia Sbagliato Sbagliato Palestra della giungla Palestra della giungla Caffettiera Caffettiera Caffetteria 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 Foto. Gallina. Gallina. Banana. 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 Legale. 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 Traffico. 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 Guidare. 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 In generale. In generale. In generale. In generale. Frutteto. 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 Mercurio. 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 Un paio di scarpe. Un paio di scarpe. Un paio di scarpe. Ammiraglio. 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 Acuto. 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 Banana. Banana. Comana. Legale. Legale. Traffico. Traffico. Guidare. guidare in generale in generale frutteto frutteto mercurio mercurio un paio di scarpe ammiraglio acuto tensione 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 vicino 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 mobilia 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 interesse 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 barbara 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 scienziato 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 squillare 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 rivoluzione Rivoluzione. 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 Sveglio. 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 Tensione. Tensione. Vicino. Vicino. Sveglio. Mobilia. Mobilia. Interesse. Interesse. Barbaro. Barbaro. Scienziato. Scienziato. Squillare. Squillare. Rivoluzione. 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 Sveglio. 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 Periudo. Periudo. nonni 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco laboratorio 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 metodo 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 sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi conflitto conflitto chilometro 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 Hamburger Revisione Revisione Verdure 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 Nonni Nonni Messa a fuoco Messa a fuoco Laboratorio Metodo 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 Chilometro Chilometro Hamburger Hamburger Revisione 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 Verdure Verdure Tetto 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Indovina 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 Esempio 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 Occhio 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 Tavola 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 Novembre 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 Ombrello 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 Convenzione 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 Orgoglioso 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 Tetto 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 Space Shuttle Space Shuttle Indovina Indovina Ol Rabia Orgoglioso Depending on их Occhio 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 Novembre Ombrello Ombrello Convenzione Convenzione Orgoglioso Orgoglioso Perdonare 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 Spazio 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 Cetriolo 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 Muscolo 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 Banca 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 Adulto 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 Banca Banca Polo Unicorno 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 Perdonare Perdonare Spazio Spazio Cetriolo Muscolo Muscolo Banca Banca Adulto Adulto Fretta Fretta Quantità Quantità Polo Polo Unicorno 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 Lavoratore Aiuto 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 Bollitore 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 Romanzo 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 Predire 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 Pilota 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 Formazione Scolastica Meto Mento mento un sacco di patatine cassetta postale lavoratore aiuto bollitore romanzo predire pilota formazione scolastica mento mento un sacco di patatine ritmo ritmo lombrico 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 pavone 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 amicizia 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 sguardo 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 assomiglia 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 Metropolitana Occidentale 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 Arresto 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 Nevoso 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 Ritmo Ritmo Lombrico Lombrico Pavone Pavone Amicizia Amicizia Sguardo Sguardo Assomiglia a Assomiglia a Metropolitana Metropolitana Occidentale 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 Arresto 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 Nevoso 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 Inquinare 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 pomeriggio pomeriggio condurre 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 lettuga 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 razzo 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 ananas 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 benedire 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 passo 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 spada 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 lento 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 inquinare inquinare pomeriggio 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 condurre condurre ampi mantri accenzi esistente pent adami non bellicē una benedire passo passo spada spada lento scientifico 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 atteggiamento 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 Cilindro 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 Sospiro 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 Recuperare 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 Creativo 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 Decorare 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 Riserva Palcoscenico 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 Allungare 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 Scientifico Scientifico Atteggiamento Atteggiamento Cilindro Cilindro Sospiro Sospiro Recuperare Recuperare Creativo Creativo Decorare Decorare Riserva Palcoscenico Palcoscenico Allungare Allungare Pentirsi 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 Rinascita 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 Hotel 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 Macellaio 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 Mente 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 Elicottero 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 Incontro Incontro Fiume Fiume Coca-Cola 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 Scienza Scienza Hotel Macellaio Macellaio Mente Mente Elicottero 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 Coca-Cola Scienza Scienza Uniforme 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 Però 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 Individuare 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 Ipocrisia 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 Municipio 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 Matita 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 Disagio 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 Genio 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 Processi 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 Dicembre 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 Però Però Individuare Individuare Ipocrisia Ipocrisia Municipio Municipio Matita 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 Disagio Disagio Genio Genio Processi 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 Dicembre Dicembre Sorpresa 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 Credere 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 Sacro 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 Violento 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 Meccanismo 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 Violenista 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 Massimo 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 Bellezza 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 Sfera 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 credere sacro violento meccanismo violinista 3 massimo massimo bellezza sfera sfera in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo ruscello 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 capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento camion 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 Ziola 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 Grato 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 Magia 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 Ora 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 Carte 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 Cine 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 Ruscello Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Camion Camion Z potion Zía Todes Vitamin Cine Cine Shut up Psalm Cine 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 Ora, carte, carte, ciliegia, ciliegia, furia, furia, furia. Gloria, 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 serra, serra. Serra, serra, trattato, trattato, trattato. Trattato, saggezza. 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 Diminuire. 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 Letteratura. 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 scuola bus scuola bus scuola bus scuola bus cieco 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 furia furia gloria gloria serra serra trattato trattato saggezza diminuire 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 rimanere rimanere letteratura letteratura scuola bus scuola bus cieco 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 importante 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 Terzo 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 Rugby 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 Treno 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 Vivace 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 Addormentato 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 Bocca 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 Cugino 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 Taxi, posteggio dei taxi, posteggio dei taxi, importante, importante, terzo, terzo, rugby, rugby, treno, treno, vivace, vivace, addormentato, addormentato, bocca, bocca, cugino, cugino, telefono, telefono, posteggio dei taxi, posteggio dei taxi, ancora, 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 dipingere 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 medicina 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 eccellere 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 pregare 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio FIDANZAMENTO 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 RICORDA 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 A VOCE ALTA CULTURA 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 ANCORA ANCORA DIPINGERE DIPINGERE MEDICINA MEDICINA ECCELLERE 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 FIDANZAMENTO FIDANZAMENTO RICORDA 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 A VOCE ALTA CULTURA A VOCE ALTA CULTURA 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 GIACCA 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 POSTO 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 primo piccolo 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 notte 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 aquila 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 profumo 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 germe nucleare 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 strato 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 posto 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 primo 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 piccolo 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 profumo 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 utile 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 valle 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 passatempo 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 sabato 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 oro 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 bicchiere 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 divertito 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 astronauta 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 alluno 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 pasto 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 utile utile valle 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 passatempo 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 sabato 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 oro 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 cuor bicchiere bicchiere camerato bicchiere bicchiere divertito Divertito Astronauta Astronauta Allunno Allunno Pasto Pasto Largo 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 Limite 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 Veicolo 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 Costoso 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 Rifiutare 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 Guadagno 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 Orsacchio Orsacchiotto di peluche Strumento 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Zia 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 Largo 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 Limite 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 Veicolo Veicolo Costoso Costoso Rifiutare Rifiutare Guadagno Guadagno Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Strumento Strumento Prendere in prestito Prendere in prestito Zia Zia Inselata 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 Biologo Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Luna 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 Privilegio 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 Istruttivo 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 Kajo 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 Gigante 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 Gusto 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 Strisciare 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 Insalata Insalata Biologo biologo a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio luna luna privilegio privilegio istruttivo istruttivo coro coro gigante gigante gusto gusto strisciare strisciare rumore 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 contadino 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 corpo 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 2 2 2 2 2 2 modello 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 destino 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 Responsabilità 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 Polvere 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 Cubo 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Rumore Rumore Contadino Contadino Corpo Corpo 2 2 Modello Modello Destino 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 Responsabilità Responsabilità Polvere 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 Cubo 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Spicolo Reliquia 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 Odore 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 Coccinella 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 TV e film Unione Stivali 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 Naso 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 Sopravvivere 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 Dritto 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 Collana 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 Reliquia Reliquia Odore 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 Coccinella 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 Modena TV e film TV e film TV e cil' �锦inella Levante Unione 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 Naso. Sopravvivere. Sopravvivere. Dritto. Dritto. Collana. Collana. Passeggeri. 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 Tenda. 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 Coscia. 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 Professione. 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 sicuro forbici forbici trionfo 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 elettricità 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 animali marini animali marini animali marini animali marini partire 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 passeggeri passeggeri tenda tenda coscia coscia professione professione sicuro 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 forbici forbici animali marini animali marini partire partire musicale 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 astuccio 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 supermercato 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 evitare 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 poli litro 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 già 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 professore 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 sposare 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 bollire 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 musicale musicale astuccio astuccio capitale capitale supermercato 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 evitare evitare litro litro già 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 professore professore sposare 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 bollire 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 pesante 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 zucca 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 macchina cuore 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 pari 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 Religioso Occhiata Ambizione Sedia e rotelle Sedia e rotelle Stampare Armonia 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 Principale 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 Presidente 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 Strega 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 Stella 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 cavolo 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 negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli pubblico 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 salegname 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 droghiere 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 armonia armonia principale principale presidente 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 strega strega stella stella cavolo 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 negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli pubblico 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 salegname falegname falegname droghiere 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 nozione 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 aquilone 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 tigre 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 pera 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 cittadina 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 linea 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 divario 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 cielo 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 melone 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 granchio granchio nozione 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 aquilone aquilone tigre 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 pera pera cittadina Cittadina Linea Linea Divario Divario Cielo Cielo Melone Granchio Camera da letto Camera da letto Camera da letto Pisello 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 Ostrica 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 Pesare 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 Vivo Vivo Ristorante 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 Anguilla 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 Sottomarino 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 Ricco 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 Pesare Pisello Tras וג Pesare Io Disco Anguilla Sottomarino Ricco Prezioso Giunca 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 Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Martedì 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 Discutere Discutere Giraffa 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 Gomna Gomna per cancellare Gumna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Vino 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 paradiso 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 palestra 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 prezioso prezioso giunca giunca un pezzo di torta un pezzo di torta martedì martedì discutere discutere giraffa giraffa gomma per cancellare gomma per cancellare vino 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 paradiso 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 palestra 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 afferrare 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 terquino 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 tenero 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 pulsante tenduccia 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 Sopra Colori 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 4 4 4 Afferrare Afferrare Aereo Aereo Tacquino Tacquino Giallo Giallo Tenero Tenero Pulsante Pulsante Cennuccia Cennuccia Sopra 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 Colori Colori Quattro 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 Violino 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 Pulito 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 Co Castello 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 spiagge attacco attacco argento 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 conoscenza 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 sopracciglio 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 fa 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 conquista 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 violino violino pulito castello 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 spiagge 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 attacco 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 sopracciglio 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 fa fa conquista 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 calamità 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 cometa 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 zum zeppett 100 milioni 100 milioni 100 milioni Lavastoviglie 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 Ambulanza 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 Argomento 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 Elettronico Elettronico Calamità Calamità Nebbioso Nebbioso Cometa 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 Unificare Unificare Giocare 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni Lavastoviglie Lavastoviglie Ambulanza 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 Argomento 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 Universo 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 Boschi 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 ** Vela Guanti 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 Aprile Formita Sveglia Sveglia Montagna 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 Universo Universo Contentissimo Contentissimo Boschi Boschi Simbolo Simbolo Vela Vela Guanti Guanti Aprile Aprile Formica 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 Sveglia Sveglia Montagna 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 Stagno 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 Unico Unico Piedi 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 Cintura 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 cane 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 pescatore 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 casco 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 dire una bugia dire una bugia dire una bugia dire una bugia far cadere far cadere far cadere far cadere stagno stagno oca oca unico unico piedi piedi cintura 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 cane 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 pescatore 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 casco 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 dire una bugia dire una bugia dire una bugia far cadere far cadere ballerino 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 congelamento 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 sciare animali chiuso chiuso scuola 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 favore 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 pentola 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 per conto per conto per conto per conto anormale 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 ballerino ballerino congelamento congelamento sciare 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 animali animali chiusi chiuso chiuso scuola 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 favore pentola per conto anormale da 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 missione missione reggiseno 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 controversia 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 chitarra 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 necessario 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 primavera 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 veloce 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 gioielleria compositore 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 da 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 missione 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 reggiseno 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 controversia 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 chitarra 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 necessario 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 primavera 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 veloce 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 gioielleria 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 compositore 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 alieno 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 pupazzo di neve pupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Intelletto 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 Vita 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 Fazzoletto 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Marciapiede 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 Monumento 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 Tacco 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 Pietra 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 Alieno Alieno Tupazzo di neve Tupazzo di neve Intelletto Intelletto Vita Vita Fazzoletto Fazzoletto In profondità In profondità Marciapiede Monumento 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 Tacco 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 Centante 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 Al giorno d'oggi, veleno. Porto, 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 pulire, pulire, pulire. Pulire, lavello, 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 paese, paese. Paese, occhiolino, occhiolino. Pomodoro. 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 Kilogrammo. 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 Kentante. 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 Al giorno d'oggi. Al giorno d'oggi. Veleno. Veleno. Porto. Porto. Pulire. Pulire. Lavello. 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 Paese. Paese. Occhiolino. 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 Pomodoro. Pomodoro. Kilogrammo. Piotr以上. Kilogrammo. L糞? Occhiolino. Musica. Occhiolino. Lino. Minirono. Ta. Angono. Magro. Ma è un uoker. Sera Sera Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Ordine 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 Importa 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 Soddisfatto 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 Algo marina Algo marina Algo marina Algo marina Vuoto Oceano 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 Ordine Importa Soddisfatto Soddisfatto Algo marina Vuoto Oceano Bloccare Amaro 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 Insegnante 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 Batteria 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 Pecora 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 Maglione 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 Polone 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 Motoscafo. Svegliare. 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 Mercato. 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 Cucinare. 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 Amaro. Amaro. Insegnante. Insegnante. Batteria. Batteria. Pecora. Pecora. Maglione. Maglione. Polmone. Polmone. Motoscafo. Motoscafo. Svegliare. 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 Mercato. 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 Cucinare. Cucinare. Sleep. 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 Conno. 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 Sfida. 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 Finale. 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 Liscio. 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 Vantaggio. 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 Pericolo. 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 Talento. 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 Ciotola. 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 Insistere. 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 Sleep. Sleep. Conno. Conno. Sfida. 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 vantaggio, pericolo, pericolo, talento, talento, ciotola, ciotola, insistere, insistere, un barattolo di marmellata, un barattolo di marmellata, ippopotamo, schema, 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 scogliera, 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 accadere, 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 casa, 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 significare, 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 poltrona, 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 flusso, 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 aumentare, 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 Aumentare Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Ippopotamo Ippopotamo Schema Schema Scogliera Scogliera Accadere Accadere Casa Casa Significare Significare Poltrona Poltrona Flusso Aumentare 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 Gamma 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 Cicala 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 Vacanza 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 Opinione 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 Deluso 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 Tosse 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 Pescheria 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 Settimana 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 Incubo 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 Prugna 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 Gamma Gamma Cicala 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 Vacanza Vacanza Opinione Opinione Deluso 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 Tosse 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 Pescheria Tosse Prugna. Prugna. Sfondo. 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 Bagno. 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 Semaforo. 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 Tradizione. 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 Terra. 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 Nozze. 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 Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. RABBIA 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 Girasole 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 Maschio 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 Sfondo Sfondo Bagno Bagno Semaforo Semaforo Tradizione Tradizione Terra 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 Nozze Nozze Negocio di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe RABBIA RABBIA Girasole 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 Maschio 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 Quasi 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 smettere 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 inquinnamento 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 origine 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 gettare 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 biglietto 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 fragola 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 triangolo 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 motivo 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 tradizionale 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 quasi smettere smettere inquinnamento inquinnamento origine origine gettare biglietto fragola triangolo triangolo motivo motivo tradizionale tradizionale condividere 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 angolo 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 faro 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 a buon mercato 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 orso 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 luglio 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 sinistra sinistra crescita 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 condividere condividere angolo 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 Scaltro. Orso. Orso. Tartaruga. Tartaruga. Luglio. Luglio. Sinistra. Sinistra. Crescita. Crescita. Essere buono per. Essere buono per. Essere buono per. Essere buono per. Mago. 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 Stretto. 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 Paura. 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 Autorizzazione. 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 Camicetta. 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 Bistecca. Bistecca Presto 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 Otto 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 Tema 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 Essere buono per Essere buono per Mago Mago Stretto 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 Paura Paura Autorizzazione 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 Camicetta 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 Bistecca Bistecca Tema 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 Arte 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 Biografa Biografia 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 Mito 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 Carota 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 Ho sorpreso Ho sorpreso Ho sorpreso Ho sorpreso Carne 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 Arrendere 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 Governo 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 Forno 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 Arte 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 Pentagono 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 Biografia Biografia Mito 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 Carota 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 Sorpreso Sorpreso Cari Carne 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 Arrendere Arrendere Governo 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 Forno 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 Amore Ruvedo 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 Sole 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 Piede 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 Leone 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 Storia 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 incontrare incontrare completare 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 ravanello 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 topo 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 centro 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 ruvido ruvido sole sole piede piede leone leone storia storia incontrare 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 completare completare ravanello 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 topo topo centro centro esplorare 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 violoncello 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 benessere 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 pregiudizio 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 selezionare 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 tazza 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 teoria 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 spirito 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 e a giovani e i le i le scemo scemo esplorare violoncello benessere pregiudizio selezionare tazza teoria teoria spirito giovanile giovanile scemo scemo piovoso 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 leggenda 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 riverenza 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 ingoiare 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 cortesia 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 studioso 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 combattimento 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 piramide Piramide Trasmissione Vincere Piovoso Piovoso Leggenda Riverenza Ingoiare Ingoiare Cortesia Studioso Studioso Combattimento Piramide Piramide Trasmissione Trasmissione Vincere Vincere Patata Stanza Stanza Utile Posteggio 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 Servizio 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 Mantide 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 Religiosa Mantide Religiosa Mantide Religiosa Pazzo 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 Volusco Guardia Leopardo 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 Macelleria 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 Patata Patata Stanza utile Stanza utile Posteggio Posteggio Servizio Servizio Mantide religiosa Mantide religiosa Pazzo Pazzo Mollusco Mollusco Guardia Guardia Leopardo Leopardo Macelleria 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 Piacere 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 riparazione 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 masticare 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 venere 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 sommario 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 gatto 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 dolori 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 e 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 arca larghezza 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 piacere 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 riparazione riparazione e e e e e e e e masticare venere venere sommario sommario gatto gatto dolore torta andare in barca larghezza larghezza caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri sedano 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 Aragosta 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 Corso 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 Scala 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 Raccolto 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 Capaci Capace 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 Comune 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 Elisse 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 Caserma Dei Pompieri Caserma dei Pompieri Sedano Sedano Aragosta Aragosta Corso Corso Scala Scala Raccolto Raccolto Capace Capace Linea Zig Zag Linea Zig Zag Comune Comune Ellisse Ellisse Lunedì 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 Coccodrillo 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 tecnologia giustizia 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 lucertola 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 un milione un milione un milione un milione braccio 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 melanzana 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 Intuizione. Agonia. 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 Lunedì. Lunedì. Coccodrillo. Coccodrillo. Tecnologia. Tecnologia. Giustizia. Giustizia. Lucertola. Lucertola. Un milione. Un milione. Braccio. Braccio. Melanzana. Melanzana. Intuizione. Intuizione. Agonia. Agonia. Neutro. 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 Drago. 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 Calcio. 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 Dettaglio. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Sala. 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 Moltitudine. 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 Annetra. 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 Camminare. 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 Omaggio. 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 Neutro. Neutro. Drago. Drago. Calcio. Calcio. Dettaglio. Dettaglio. Qualche volta. Qualche volta. Sala. Sala. Moltitudine. Moltitudine. Hanedra. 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 Camminare. Camminare. Omaggio. Omaggio. Generosità. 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 Inventare. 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 Fratello Barriera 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 Manzo Avanti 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 Centimetro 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 Bambola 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 Interruttore Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Generosità Generosità Inventare. Inventare. Fratello. Fratello. Barriera. Barriera. Manzo. Manzo. Avanti. Avanti. Danno. Danno. Centimetro. Centimetro. Bambola. Bambola. Interruttore della luce. Interruttore della luce. Carta geografica. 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 Solo Viso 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 Lampada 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 Salta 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Attore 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 Rifugio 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 Stagione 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 Carta geografica Carta geografica Lotta Lotta Solo Solo Viso Lampada Lampada Salta Salta Un terzo Un terzo Attore Attore Rifugio Rifugio Stagione Stagione Funzione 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 Anacronismo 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 Fissare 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 Fissare. Scrivi. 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 Proporre. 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 Sale. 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 Abbraccio. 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 Soleggiato. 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 Ragazzo. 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 Funzione. Funzione. Amacronismo. Amacronismo. Borsa del libro. Borsa del libro. Fissare. Fissare. Scrivi. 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 Proporre. Proporre. Sale. Sale. abbraccio soleggiato ragazzo ragazzo poliziotto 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 rompere rompere gonna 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 pompa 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 impulso verde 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 monopolio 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 pollo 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 rango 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 simpatia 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 poliziotto poliziotto rompere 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 gonna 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 pompa pompa impulso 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 verde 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 monopolio monopolio pollo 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 rango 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 simpatia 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 bicchieri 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 soggetto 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 colpa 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 runga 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 ruga azienda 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 ansioso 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 candela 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 campione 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 altalena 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 Cortile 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 Bicchieri Bicchieri Soggetto Colpa Colpa Ruga Ruga Azienda Azienda Ansioso Ansioso Candela Candela Campione Campione Altalena Altalena Cortile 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 Segretario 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 Seminterrato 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 Patriottismo Mostrare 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 Presumzione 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 Gola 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 Calendario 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 Polpo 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 Simboleggiare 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 Orecchini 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 Patriottismo Patriottismo Mostrare Mostrare Presumzione Presumzione Gola Gola Calendario Calendario Polpo Polpo Simboleggiare Simboleggiare Orecchini Orecchini Turno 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 Cuscino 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 Età Tulipano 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 Miracolo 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 Costruire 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 Dispessore Aeroporto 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 Hanima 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 Passaggio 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 Turno Turno Cuscino Cuscino Età Età Tulipano Tulipano Miracolo Miracolo Costruire Costruire Dispessore Dispessore Aeroporto Aeroporto Anima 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 Passaggio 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 Conduttore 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 Dati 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 Evoluzione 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 Gravità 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 Difficoltà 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 Gufo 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 Orecchio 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 Indipendenza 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 Soldato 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 Ad distanza Ad distanza Ad distanza Ad distanza Ad distanza Inulator Conduttore Dati Dati Evoluzione Evoluzione Gravità Gravità Difficoltà Difficoltà Gufo Gufo Orecchio Orecchio Indipendenza Soldato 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 A distanza A distanza Ventoso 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 Numeri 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 Fresco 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 Eseguire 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 Picchio? Maglietta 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 Saltare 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 Fortuna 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 Cancello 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 Ventoso Ventoso Numeri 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 Saltare la corda Saltare la corda Fresco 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 Eseguire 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 Picchio Picchio Maglietta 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 Saltare Saltare Fortuna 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 Cancello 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 Laboratorio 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 di Scienze Laboratorio di Scienze Digitale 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 Asino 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 Dente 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 Mistero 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 Riuscito Riuscito Stanco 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 Parco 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 Centesimo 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 Imporre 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Digitale Digitale Asino Asino Dente Dente Mistero Mistero Riuscito Stanco Parco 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 Centesimo Centesimo Imporre Imporre Le Quantità Le Quantità Le Quantità Le Quantità Autopompa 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 Capo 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 passato disgusto disgusto politica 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 tirare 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 città natale città natale crimine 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 miglio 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 le quantità le quantità autopompa autopompa capo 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 passato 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 tirare città natale città natale crimine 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 miglio miglio esco esco esca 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 città cervello una fitte di pane una fitte una fitte di pane una fitte una fitte di pane prosa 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 stella del nord stella del nord stella del nord stella del nord guarda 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 ufficiale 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 elefante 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 futuro luce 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 esca esca cervello cervello una fette di pane una fette di pane prosa prosa stella del nord stella del nord guarda guarda ufficiale ufficiale elefante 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 futuro futuro luce luce collo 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 lupo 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 ripido scambio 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 stile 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 Samicerchio Allenatore Allenatore Vecente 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 Velocità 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 Percento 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 Lupo Ripido Ripido Scambio Scambio Stile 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 Samicerchio Samicerchio Allenatore Allenatore Vecente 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 Velocità Velocità Percento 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 Iniziale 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 Difficile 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 Cranio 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 Ingegnere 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 Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Pallavolo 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 Berretto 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 Rosa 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 Affetto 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 Pennello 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 Iniziale Iniziale Difficile Difficile Cranio Cranio Ingegnere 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 Berretto Berretto Rosa Rosa Affetto Affetto Pennello Pennello Attività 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 Candidato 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 Guadagnare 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 Ovale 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 Inferno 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 Proteggere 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 Pizza Morire di fame Morire di fame Possibile Attività Candidato Guadagnare Ovale Inferno Io-io Io-io Proteggere Proteggere Pizza Pizza Morire di fame Morire di fame Possibile Possibile Autobus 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 Blu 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 Estate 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 Fondo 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 Arma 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 Puzzle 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 Laboratorio Linguistico Laboratorio Laboratorio Linguistico laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Contatto Contatto Retta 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 Seme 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 Autobus Autobus Blu Blu Estate Estate Fondo Fondo Arma Arma Puzzle Puzzle Laboratorio Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Contatto Contatto Retta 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 Seme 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 Mumia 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 Semenza Cerbo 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 Preoccupato Peccato Recomandare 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 Paracadute Sacrificio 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 Farfalla Farfalla Caramella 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 Forchetta Forchetta Mummia Mummia Dipendenza Dipendenza Cervo Cervo Preoccupato Preoccupato Raccomandare Raccomandare Paracadute Paracadute Sacrificio Sacrificio Farfalla Farfalla Caramella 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 Documentario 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 Giorno Gelosia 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 Auto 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 Costola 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 Superficiale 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 Sala do pranzo Sala do pranzo Sala do pranzo Sala do pranzo Fantasma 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 Cura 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 Promettere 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 Documentario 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 Giorno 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 Gelosia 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 Postcardsario Scorbite Scorbite Contradino Sp 디자ine F chợ alpha Contradino Aqu kalah Sala do pranzo Far Fantasma fantasma cura promettere promettere riga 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 preda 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 limone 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 crosta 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 calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti gomito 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 università Università Arrabbiato Arrabbiato Bianca Bianca Pollice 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 Riga Preda Preda Limone Crosta Calze autoreggenti Calze autoreggenti Gomito Gomito Università Università Arrabbiato Arrabbiato Bianca Bianca Pollice Pollice Castagna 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 Schiocco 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 Fallire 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 Assistere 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 Comminto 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 Distruggere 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 nativo specialista specialista orrore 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 castagna castagna schiocco fallire fallire assistere assistere commento commento distruggere distruggere delfino nativo nativo specialista specialista orrore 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 libreria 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 sud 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 panico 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 cavalleria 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 zio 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 anguria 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 sangue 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 rinoceronte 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 soggezione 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 Libreria Libreria Sud Sud Panico Panico Cavalleria Cavalleria Zio Zio Anguria Anguria Sangue Sangue Rinoceronte Rinoceronte Attenzione Soggezione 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 Bagnato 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 Infastidire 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 Documento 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 Altezza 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 Modalità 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 Contare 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 Buio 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 Resa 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 Balena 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 Limitare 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 Bagnato Bagnato Infastidire Infastidire Documento Documento Altezza Altezza Modalità Modalità Contare Buio Resa Resa Balena Balena Limitare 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 Fabbrica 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 Chiesa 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 Una scatola Una scatola di fiammiferi Millimetro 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 Festival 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 Recinto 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 Falco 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 Divano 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 Sedia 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 Fabbrica Fabbrica Cinque Cinque Chiesa Chiesa Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Millimetro Millimetro Festival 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 Recinto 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 Falco Falco Divano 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 Sedia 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 Antenato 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 Galleria Grazie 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 Sbucciare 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 Fungo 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 Pompiere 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 Proprio Proprio Permettere Permettere Pizzico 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 Galleria? Graffiare. Graffiare. Sbucciare. Sbucciare. Fungo. Fungo. Pompiere. Pompiere. Proprio. Proprio. Permettere. Permettere. Pizzico. Pizzico. Stanze dell'artigianato. Stanze dell'artigianato. Farmacista. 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 Punto. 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 Pastello. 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 Dolorante. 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 Cameriere. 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 Ottobre. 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 Influenzare. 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 Durante. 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 Mezzonotte. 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 Medico. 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 Farmacista. Farmacista. Punto. Punto. Pastello. Pastello. Dolorante. Dolorante. Cameriere. Cameriere. Ottobre. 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 Influenzare. Influenzare. Durante. Durante. Mezzonotte. Mezzonotte. Medico. Medico. Tappeto. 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 Febbraio. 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 Ospedale. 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 Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Libellula. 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 Romanziere. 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 Autore. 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 Fota. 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 Desiderio. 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 Barca a vela. Barca a vela. Barca a vela. Barca a vela. Tappeto. Tappeto. Febbraio. Febbraio. Ospedale. Ospedale. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Libellula. Libellula. romanziere romanziere autore autore foca foca desiderio desiderio barca a vela barca a vela cucchiaio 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 dentista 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 nessuno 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 Lontano Stazione Stazione Poesia Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Sotto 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 Venerdì Domenica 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 Cucchiaio Cucchiaio Dentista Dentista Nessuno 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 Lontano Lontano Stazione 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 Poesia Poesia Stazione Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori domenica pesca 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 aspettarsi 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 basso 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 libro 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 secondo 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 minuto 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 una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè pulcino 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 trucco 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 comprensione comprensione pesca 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 aspettarsi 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 dro reiterate libro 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 secondo membri secгу centimetro libro libro Minuto Una tazza di caffè Una tazza di caffè Pulcino Pulcino Trucco Trucco Comprensione Comprensione Collina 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 Dieci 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 Mezzo Mezzo Nuovo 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 Cercare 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 Frittata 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 Giovane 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 Collina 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 Dieci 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 Die Dici Dieci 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 Cercare. Frittata. Frittata. Cappello. Cappello. Giovane. Giovane. Diavolo. Diavolo. Dentifricio. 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 Segreto. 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 Piccione. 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 piatto piatto continua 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 avvocato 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 pensare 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 figlie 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 urano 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 maniglia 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 dentifricio dentifricio segreto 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 piccione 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 piatto piatto continua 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 avvocato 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 pensare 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 figlie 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 urano urano maniglia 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 quartiere Quartiere Funilia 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 Virtù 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 Sarto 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 Tromba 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 Balletto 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 Diserto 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Stadio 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 pattinando quartiere quartiere funivia virtù sarto sarto tromba tromba balletto balletto deserto deserto azienda agricola azienda agricola stadio stadio pattinando pattinando righello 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 esercizio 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 Cambio. Crisi. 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 Cappotto. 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 Esagono. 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 Doccia. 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 Piscina. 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 Contemporaneo. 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 Contento. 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 Righello. Righello. Righello Esercizio Esercizio Cambio Cambio Crisi Crisi Cappotto Cappotto Esagono Esagono Doccia Piscina Contemporaneo Contemporaneo Contento Contento Fine settimana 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 Entrata entrata dormire curva gioia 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 dito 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 bottiglia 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 cellula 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 strumenti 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 fine settimana fine settimana entrata entrata dormire dormire curva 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 gioia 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 dito dito nonno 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 bottiglia bottiglia cellula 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 strumenti strumenti fembri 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 trappola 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 Esistenza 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 Pettine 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 Artista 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 Cessare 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 Camice da notte Camice da notte Camice da notte Camice da notte Presente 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 Gestire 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 Elemosinare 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 Febbre Febbre Trappola Esistenza Esistenza Pettine Pettine Artista Artista Cessare Cessare Camice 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 Gestire Elemosinare Elemosinare Guancia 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 Semplice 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 Onestà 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 Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Pilutone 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 Volo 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 Caos Facile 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 Gamba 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 Guarire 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 Guancia Guancia Semplice Semplice Onestà Onestà Linea curva Linea curva Plutone Volo Volo Caos Caos Facile Gamba Guarire Guarire Attrice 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 Suolo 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 Forte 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 Medio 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 Campa Arred Campanha Campanya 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 Campaña insetti conto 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 fisarmonica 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 ginocchio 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 organo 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 attrice attrice suolo suolo forte forte medio medio campagna campagna insetti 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 conto conto fisarmonica fisarmonica ginocchio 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 organo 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 rilassare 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 vicerci ricerca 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 Sedersi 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 Alimentazione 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 Facilmente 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 Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Leggere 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 Cassetto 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 Rilassare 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 Costellazione Costellazione Ricerca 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 Immaginare Immaginare Sedersi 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 Alimentazione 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 Facilmente Facilmente Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Civiltà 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 Beriber Bacchette Beriberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiberiber Гуbleğini Negozio di animali Ritorno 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 Odio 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 Dolce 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 Mescolare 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 Media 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 Civiltà Civiltà Nutrizione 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 Bacchette Bacchette Burro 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Ritorno Ritorno Odio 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 Medie. Controllo. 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 Rospo. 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 Spalla. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. attuale antico due terzi triste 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 individuale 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 controllo rospo rospo spalla spalla parte inferiore parte inferiore pubblico ufficiale pubblico ufficiale attuale attuale antico antico due terzi due terzi due terzi vaso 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 fotografo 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 definizione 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 rendersi rendersi conto rendersi conto rendersi conto invitare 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 Pan Eredità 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 Fruttivendolo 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 Biblioteca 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 Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Vaso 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 Fotografo Fotografo Definizione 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 Rendersi conto Rendersi conto Invitare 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 Pan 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 Eredità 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 Fruttivendolo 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 economico camicia camicia noioso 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 camino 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 navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale tempestoso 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 tosta pane tosta pane tosta pane tosta pane Capre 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 Formaggio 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 Normale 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 Economico Economico Camicia Camicia Noioso Noioso Camino Camino Navicella Navicella Spaziale Navicella Spaziale Tempestoso Tempestoso Tostopane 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 Capre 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 Formaggio Formaggio Normale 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 Fiori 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 Frutta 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 Soggiorno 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 Genere Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Concorso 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 Mettere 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 Fuoco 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 Canguro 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 Coniglio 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 Fiori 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 Frutta Frutta Soggiorno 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 Genere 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 Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Concorso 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 canguro coniglio coniglio scuotere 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 perfezionare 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 plastica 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 corallo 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 assedio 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 oncia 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 gioiello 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 propietà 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 ELEMENTARE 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 REGNO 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 SCUOTERE SCUOTERE PERFECIONARE PLASTICA PLASTICA CORALLO CORALLO ASSEDIO ASSEDIO ONCIA ONCIA GIOIELLO GIOIELLO PROPRIOTA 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 ELEMENTARE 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 REGNO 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 FRANCO BOLLO FRANCO BOLLO FRANCO BOLLO FRANCO BOLLO FRANCO BOLLO GRATTA CIELO GRATTA CIELO GRATTA CIELO GRATTA CIELO GRATTA CIELO MALE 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 CONCENTRARSI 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 STRARIPAMENTO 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 raripamento parlare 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 eterno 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 dieta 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 orologio orologio francobollo francobollo grattacielo grattacielo capelli capelli male male concentrarsi concentrarsi straripamento straripamento parlare parlare eterno eterno dieta dieta scheletro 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 Intelligenza Chiave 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 Tracciare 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 Bellissimo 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 Nettuno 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 Fumo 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 Piano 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 Fumo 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 Scheletro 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 Intelligenza Intelligenza Chiave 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 Trocciare Trocciare Bellissimo Bellissimo Nettuno Nettuno Fumo Fumo Piano Suola Suola Saggio Saggio Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Ricevere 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 Eleganza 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 Giuria Mare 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 Risultato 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 Postino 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 Vampiro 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 Sentire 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 Abolire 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 Negozio Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Ricevere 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 Eleganza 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 Giuria Giuria Santo Postino I Postino Vampiro Vampiro Sentire Sentire Abolire Abolire Favola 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 Familiare Familiare Sillabare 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 Scalata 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 Narciso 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 Coscien Coscienza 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 Importare MoVimento Movimento Sopravvivenza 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 Boxe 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 Favola Favola Familiare Familiare Sillabare Sillabare Scalata Scalata Narciso Narciso Coscienza Coscienza Importare Importare Movimento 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 Sopravvivenza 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 Boxe Boxe Stupido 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 Gattino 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 Carta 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 Igenica Carta Igenica Carta Igenica Arba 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 Spese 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 Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Arana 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 Pantaloncini Debole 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 Stupido Stupido Gattino Gattino Fantasia Fantasia Carta igienica Carta igienica Arpa Arpa Spese Spese Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Rana Rana Pantaloncini Pantaloncini Debole Debole Disporre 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 Cantare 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 Penna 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 Aula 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 Nave Nave Sbaglio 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 Indossare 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 Cipolla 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 Cucina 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 Disporre Cantare Cantare Penna Penna Aula Nave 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 Sbaglio Sbaglio Le scale Le scale Indossare Indossare Cipolla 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 Cucina Cucina Spezzatura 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 Tovagliolo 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 Squalo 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 Una lattina di birra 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 100 100 includere includere finestra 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 brutto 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 cravatta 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 spezzatura spezzatura tovagliolo tovagliolo squalo squalo una lattina di birra una lattina di birra una lattina di birra agosto agosto cento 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 includere includere finestra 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 brutto brutto cravatta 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 esploratore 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 film film giovedì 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 metro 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 sociale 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 porta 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 secolo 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 bruciare rispetto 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 commedia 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 esploratore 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 metro sociale porta secolo secolo bruciare bruciare rispetto rispetto commedia commedia giugno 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 e-sport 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 Calcolatrice. Solino. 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 Avività. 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 Abitudine. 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 Singolo. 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 Animale domestico. Animale domestico. Animale domestico. tè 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 ambiente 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 giugno giugno gli sport gli sport calcolatrice calcolatrice solido solido avidità avidità abitudine abitudine singolo singolo animale domestico animale domestico tè tè ambiente ambiente autunno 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 critica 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 portafoglio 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 serpente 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 volere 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 Ciclismo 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 Umidità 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 Onore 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 Pratica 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 Cridenza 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 Autunno Cridenza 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 Serpente Volere Volere Ciclismo Ciclismo Umidità Umidità Onore Onore Pratica Pratica Credenza Credenza Carestia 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 Cigno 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 Giocattoli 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 Prendere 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 volpe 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 cerchio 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 contrasto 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 grado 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 grammo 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 carestia carestia cigno cigno giocattoli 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 prendere prendere volpe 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 cerchio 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 contrasto contrasto colpe il grado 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 grammo Grammo Toro Toro Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Nascondere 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Uavo Uno Uno Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Disprezzo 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 Emergere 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 Economia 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 Raccogliere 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Nascondere Nascondere Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Uovo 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 Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Disprezzo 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 Emergere Emergere Economia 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 Raccogliere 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 Pistola giocattolo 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 Corvo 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 teatro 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 silenzioso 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 maleducato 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 chiodo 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 superstizione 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 cuculo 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 settembre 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 attivo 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 pistola giocattolo pistola giocattolo corvo corvo teatro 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 silenzioso silenzioso maleducato maleducato chiodo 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 superstizione superstizione cuculo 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 settembre Settembre Attivo Attivo Inserisci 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 Salute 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 Cosi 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 Abbandonare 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 Flip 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 Annual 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 Agriturismo Eccellente Parecchi Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Inserisci Salute Salute Cose Cose Abbandonare Flippi Flippi Eccellente Eccellente Parecchi Parecchi Ufficio postale Ufficio postale Punto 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 Bisogno Asciugamano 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 Onda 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 Colpire Colpire Carità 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 Memoria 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 Comando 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 Sapone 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 Punto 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 Bisogno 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 Asciugamano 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 Onda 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 Colpire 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 Carità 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 Moneta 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 Memoria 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 Comando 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 Sapone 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 Arancia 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 Lusso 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 Gentile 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 Trasportare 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 Svelare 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 Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Guaio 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 Annunciatore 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 progetto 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 sirena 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 arancia arancia lusso lusso gentile gentile trasportare trasportare svelare svelare negocio di verdure negozio di verdure guaio guaio annunciatore annunciatore progetto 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 sirena sirena famiglia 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 volare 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 sirena fat tow'rro crin two voce marrone marrone gusto gusto fusione sorella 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 padella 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 regola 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 famiglia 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 volare volare saturno saturno voce voce marrone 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 culto culto fusione fusione sorella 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 padella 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 regola regola aritmetica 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 lotto lotto cestino chiamata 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 sei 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 frigorifero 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 risoluto mensola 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 indietro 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 fumo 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 lotto lotto cestino cestino chiamata chiamata cestino fumo cestino la pomecola Mensola Indietro Indietro Fumo Fumo